Il volume complessivo di carburante oggetto di questa truffa è di oltre 270 milioni di litri di benzina, tra benzina e gasolio, per oltre 300 milioni di euro di fatturato. In tutto, insomma, parliamo di più di 30 milioni di IVA evasa. Sono numeri clamorosi quelli emersi dall'indagine della Guardia di Finanza di Venezia, che ha portato alla scoperta e allo smantellamento di un'associazione a delinquere dedita all'evasione dell'IVA nel settore dei carburanti. Una frode condotta attraverso l'utilizzo di fatture per operazioni inesistenti e di fittizi crediti d'imposta. L'indagine è partita proprio dall'analisi del mercato dei carburanti che evidenziava che talune pompe avevano dei prezzi non in linea con l'andamento del mercato. Andando a ricostruire la filiera si è visto che questo appunto era derivato dalla speculazione sull'IVA evasa. L'organizzazione con base a Roma faceva arrivare al porto di Venezia il carburante acquistato all'estero. Dopo plurime cessioni cartolari ad aziende localizzate in varie parti d'Italia per frodare l'IVA, durante le quali il carburante non lasciava il deposito di stoccaggio veneziano, risultato peraltro estraneo alla vicenda, lo cedeva a distributori del nord-est a prezzi più competitivi rispetto a quelli di mercato. Partita nel 19, l'indagine è arrivata a sentenza definitiva. Oltre alla confisca per oltre 30 milioni di euro, c'è stata una doppia condanna. Definitivamente abbiamo due condanne, uno di due broker petroliferi, il primo a cui è stata fatta la confisca a 3 anni e 6 mesi di reclusione, l'altro a 2 anni di reclusione.